Quanto è del cielo in pieni delle stelle? Venite gente, è giugno al sogno, venite gente! Era un bel colpo di teatro, eh? La pesciata a me! Ai papi, aiuto matto! Gesù, che bella religione è questa! E avete in ciodo, per il mio onore, no, del padrone della città, per fare qualche che fare! Ciò che ti spuso, martello, poltello nella porta della grassa Posso fare un po' dei soldi, di qua e di là E so andai subito cuorendo alla mia casa, in quartiere, al giraffo Vincolo per me se ne fai giugno Oh, che fame, che fame, che tegno! Vincolo per me Piè! Allo ciappana! Allo catana! Senti come spiace! Chi l'è che li monta con i piedi sul mantello? Stunà, descendi, non ti canti, sei stunà e ti monti con i piedi sul mantello Attento! Oh, che bella! Andare a metterla sotto il cielo di Mila Stelle La madonna che è la lì Giuseppe sega sega Già giù lì che vula vula Che bella, che bella, che bella Andare a metterla col camello E vedo... Basta! Mi metto su le braghe Riesci a mettermi in genogio Davanti a mia te vedo due oggi di bestia feroce E sono cagando sulle braghe E poi era lui che io cagava Cagava e non cantava Gente! Venite! Sono qua! Sono giù lì Vuoi contarvi una storia nuova Verdi che la lingua Che la gira come un coltello La taglia le mesciche Non sai montare i poteri Busiardi Impostori infami Sgrasciò Venite! E giù lì sono qui! Vuoi contarvi una storia nuova? Venite! Venite! Grazie!